Non forza, velocità! Ok, velocità, eh! Due pugni veloci? Massi, anche un pugno veloce! Massi, fai il bandè ora! Fai il bandè! D'oglio e spindoglio, Massi! Così, dai! Cambia, due pugni bande! Due pugni bande! Massi, non fatti fregare! Cambia! Cambia, così! Saltella! Saltella! Saltella, così! Saltella! Pugno in volo! Ancora! Massimo, ti sta recuperando! Massimo, ti sta recuperando! Fai il punto! Bravo! Dai la mano! Bravo! Dai il 5! Batti il 5! Beh, non prendete la vizio che stai sentendo!